solo. Beh, forse un po' sì. Anche se fisicamente non lo sono. Cioè, non è che qui puoi proprio dire fisicamente. Diciamo che spiritualmente non sono solo. Anzi, proprio spiritualmente lo sono. Perché la mia anima è blues. Ci sono tante presenze e potrei non sentirmi solo. Mi sento tremendamente solo. Beh, qua non è tanto diverso da laggiù. Certo, si respira meglio. Il colore della pelle non è un problema, no. Siamo tutti pressoché trasparenti. E invece il colore dell'anima, quello sì che si vede. Più o meno come giù, da voi, no? Gabriele l'arcangelo ha un'anima rock, con gli stivali alati, i capelli biondi, lunghi, cotonati. E infatti vuole sempre che glieli sistemi. Perché dice che visto che quando ero sulla terra lavoravo nei campi di cotone, beh, so come trattare la materia. Lui è una vera e propria rockstar con le ali. Pietro è decisamente funky con quella chiave, tutte quelle chiavi, gli scampanellini, tintinni. Sta lì sulla porta e non ti fa mai entrare. Ciao ciao. E la Vergine Maria. Lei va pazza per Madonna, che c'hanno anche lo stesso nome. E ogni volta che si inventa dei balletti dobbiamo impararci le coreografie a memoria. Che fatica. Facciamo le mani. Anzi, no, i piedi. Reg lo ascolta il figlio. D'altronde con quei capelli, quei vestiti, che t'aspettavi? È uno che andava in giro a fare discorsi, a parlare, voleva convertire le genti. Gesù! Lui solo opera lirica e dobbiamo ascoltarla tutti, pure perché la mette in cielo diffusione e non c'è verso, puoi andare dove vuoi, puoi rifugiarti su qualsiasi nuvola e te la devi ascoltare tutta, anche gli applausi finali. A volte penso che sia un inferno, o che forse l'inferno è meglio. Si diceva che se l'inferno ha un posto è dove si sta suonando il blues. Non mi spiego che ci faccio qui allora. La musica del diavolo la chiamavano, ma il diavolo a me non mi ha voluto. In fondo non gli piace il blues. E io pensavo che sarei finito dritto all'inferno.
Il mio peccato è nella mia pelle. Mi dicevano, ecco lo smilzo, cornuto, negro come un demonio. Pensavo che nell'Ade avrei continuato a sudare, piantare, raccogliere cotone per l'eternità, senza pausa, senza quell'attimo magico in cui poter suonare il blues. Il blues non sarebbe mai esistito. No, non sarebbe mai esistito se i neri, da prigionieri africani, non si sarebbero trasformati in prigionieri americani. Pensavo che se portavo la chitarra, Lucifero la prendeva e la bruciava. E invece subito in paradiso, a parte qualche tempo in purgatorio, un re pulisti a causa di qualche donna, di qualche marito cornificato, a causa di droghe, tante, alcol, whisky di contrabbando, sì. E fra un mestiere e l'altro rubavamo e mendicavamo. Se avessimo incontrato Dio, noi gli avremmo chiesto un osso. Ma non mi pento. No. E gliel'ho pure detto a lui, al vecchio. Gli ho detto, senti, io sono sempre stato nero. Anche se adesso sono sbiadito, sì, vabbè, però in me niente può cambiare. Hanno provato, a bastonate, a frustate, a farmi cambiare. Mi hanno mandato a combattere per una nazione che mi denigrava. Mai il termine fu più azzeccato. Mi hanno mandato in guerra a posto di qualche bianco che non ci voleva andare. Siamo una stessa nazione quando bisogna morire, eh? Sì. L'identità americana è sempre dipesa dalla mia esclusione. Io sto semplicemente affrontando certi fatti umani. Io non porto una pistola e non mi considero un violento, no. Ma la mia vita è più di una volta dipesa dalla pistola nella mano di un fratello. E io lo so. Lo so che quando certi potenti nemici del popolo nero vengono spalati sottoterra, posso sentire una certa pietà, che abbiano speso male le loro vite, ma non piango di certo la loro morte. No. Né quando sento che sono malati, prego per la loro guarigione. Io so che cosa farei se avessi una pistola, sì, e qualcuno avesse una pistola puntata su un mio fratello. E non conterei fino a 10 per farlo. E non ci sarebbe odio in questo, né alcun rimorso. La gente che tratta altra gente come meno che umana non deve sorprendersi, no! Non deve sorprendersi quando il pane che ha buttato nell'acqua le ritorna galleggiando indietro avvelenato. Ho già avuto la chiamata dello zio Sam, io a Patriot to Arms, con relativo lavaggio del cervello. E ora ricevo la tua chiamata con relativo lavaggio dell'anima. No, mio caro! Tutto in lettera maiuscola, si intende. Potevi lasciarmi in vita o mandarmi giù dalla concorrenza. Quindi, se mi vuoi qui con te e tutti gli altri, prendimi così come sono. O forse
che in paradiso c'è posto per un nero? Abbiamo raggiunto un accordo. Lui mi lasciava il mio blues. Io dovevo sorbirmi tutta la lirica di questo mondo e soprattutto di quell'altro mondo, il vostro. Sì, voi che fate ancora blues, ma perché? Lo ascoltate? Perché? Lo suonate? Organizzate manifestazioni? Festival? Perché? Che ne sapete voi bianchi del blues? Che vi serve nel XXI secolo? Negli anni 2000 il blues. Che ne capite dell'inglese voi? Che state su uno scatarro di terra che galleggia sul mare a chilometri di distanza da tutto. Che cazzo ve ne frega del blues? Siete qui perché è gratis, eh? Lo accetto. Ma chi lo organizza cosa vuole? Riconoscenza, egocentrismo, no. Divertimento nello stare insieme, Fulvio. La condivisione, la promiscuità. Ma meglio allora un festival erotico, no? Oppure vi sentite schiavi come lo siamo stati noi e sentite che le vibrazioni del blues vi smuovono dentro, anche se non capite le parole, che il blues è un moto interno, uno stato di coscienza che vi serve a liberarvi e gridare a tutti: che cazzo! Ci siamo anche noi! Esistiamo e siamo qui sotto di voi, sotto i vostri piedi che ci calpestano, sotto le vostre mani che ci derubano, sotto la pressione delle vostre ginocchia sul nostro petto, e proviamo a gridare, ma la voce è strozzata, insieme a tutte le altre voci, strappate, ammutolite dal vostro silenzio assordante. Siamo Opos, in cerca di un posto, errabondi, saltiamo su treni fantasma in corsa. Abbiamo chiara la percezione dell'esclusione da ogni trattativa. Abbiamo chiara
l'esigenza amara della rassegnazione. Abbiamo chiara l'accettazione supina nel gorgo alienante del nostro ghetto. E abbiamo chiara l'inquietudine interiore che ci spinge a spostarci e che ci lega e trattiene allo stesso tempo. Gli alberi del sud fanno strani frutti. Sangue sulle foglie e sangue alla radice. Corpi che dondolano nella brezza del sud. Strani
attaccabrighe dovunque andavo. Sì, sì, semmai vengo fuori da questo pasticcio da cui mi trovo, giuro che non sarò mai più un violento. Blues. E la pace sia con voi. Ciao.